Bio, non ti riconosco più. Una volta eri il tubero zozzo di terra, la mela bacata, il cavolfiore con la lumaca dentro che non la vedevo, la sgranocchiavo con tutto il guscio pensando, ah, che croccantezza. Oggi, Bio, sei roba da boutique, hai fatto gli sordi. Hai gli gnomi sulle confezioni, i fiocchetti di corda, le buste della spesa in garza o carta di riso disegnate da quell'artista che si ciba solo di radici estratte in Nuova Zelanda di notte col Plenilunio e Janis Joplin col Santo Graal. Per provare a parlare di bio, oggi sono venuta addirittura in Sicilia. Sulle pendici dell'Etna c'è un'azienda agrobiologica gestita da una coppia fuggita dalla città. Loro le mani se le sporcano e come? Per produrre ortaggi, frutta e vino naturale. E qualcosa mi dice che oggi me le sporcherò pure io.